Vincere la mani a feria L'ultimo, eh? L'ultimo La mani a un santuario di tele, dalle del sangue Vincere la mani a un santuario di tele, dalle del sangue Adesso? Bene! Bravo! Bravo Michele! No! No, su! No, ragazzi! Visto! Si preparino, stabile e dormo qui! Dai tranquilli Michele! Bene! Così! Su! Bravo! Adesso, destra! Viva! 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 V non è un'altra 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 adesso tranquillo aspetta il suo passo aspetta il suo passo adesso eccolo lì e viene lì non fa l'altro coro bravo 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 vince santuari di Polo grazie